Le traine al calamaro, plurale, perché oggi con Fabrizio vedremo insieme diversi tipi di traina, che non sono neanche tutti, vi dirò, però ne abbiamo già individuati 6 che secondo noi sono i più famosi, sono quelli che si usano più spesso e facciamo un po' un recap per vedere tutte queste tecniche, quali sono secondo noi quelle magari più fruttifere, quelle che riescono a darci migliori risultati e ve le presentiamo con tutte le misure, gli accessori, tutto quello che serve per fare questo tipo di pesca. Quindi facciamo entrare immediatamente il nostro amico Fabrizio. Ciao Fabrizio, ben arrivato. Ciao Davide. Un altro martedì insieme, come anche tutti i prossimi, se tutto va bene. Oggi parliamo della traina al calamaro in tante varianti. Oggi iniziamo a parlare delle varie traine della pesca al calamaro che si possono fare sia in notturna, le più conosciute, fino ad arrivare a quella diurna che hai fatto vedere anche in qualche altro video. Cerchiamo di inquadrarle un po' tutte, ne abbiamo visto già parecchie, almeno 6, oggi andremo a sviscerarle, ma ci sono tante piccole poi varianti che possono cambiare la nostra traina. Questa che abbiamo qui subito nel primo disegno, penso che sia in assoluto la traina, parliamo di traina notturna, più semplice in assoluto, quella con cui tutti i pescatori iniziano, e parliamo quindi di una traina con un solo artificiale in superficie. L'artificiale in questo caso è un artificiale di questo genere, che è un Princess della Yamashita, un top di gamma sicuramente, ma possiamo tranquillamente mettere anche un classico Rapala. Ovviamente ognuno ha le sue marche preferite, ce ne sono di svariate marche e svariate dimensioni. Allora, questa traina viene fatta, come vedete, intorno a 1 metro e mezzo dalla superficie. Questo perché, non avendo nessuna piombatura, il massimo della profondità che il nostro artificiale raggiunge sono 1 metro e mezzo, perché noi dobbiamo ovviamente andare circa, parliamo di da un node 8 ai due nodi e 2 nodi e mezzo, quindi il nostro artificiale al massimo andrà a 1 metro e mezzo. Questa pesca è la più diffusa, uno perché è proprio la più facile da fare e poi perché si può fare in bassissimo fondo. Cioè noi questa pesca qui la facciamo quando andiamo veramente sotto costa, in un fondale magari dai 2, 3, 4, 5, 6 metri e il nostro artificiale a 1 metro e mezzo attirerà comunque i calamari che ci saranno sia in superficie che nel fondo. Quindi una traina semplice, molto difficile da perdere l'artificiale, perché essendo a 1 metro e mezzo difficilmente noi perderemo il nostro artificiale sul fondo. Questa traina poi dopo andremo a vedere che si può utilizzare in tandem anche con le traine di fondo per avere magari due attrezzature che lavorano a due profondità diverse, Però volevo una in aggiungere profondità e una in superficie. Però volevo aggiungere una cosa, quante canne si possono calare? Perché anche questo è un discorso interessante. Io ho visto calare fino a 6 canne con questo tipo di tecnica. Ogni canna ovviamente ha il suo artificiale, si cerca di distribuire un po' le distanze. Quando si fanno le virate bisogna ovviamente recuperare alcune canne perché sennò si rischia assolutamente il garbuglio, ma 2 canne esterne molto lunghe, cose anche di 5 metri, 6 metri, e dopo scalare delle canne interne. E ovviamente qui per avere un segnalatore da boccata la cosa migliore è lasciare le frizioni molto molto aperte. Quando il calamaro si attacca si sente subito scorrere il cicalino del mulinello e si procede a recuperare la canna chiudendo la frizione e recuperando il calamaro. Se si usano artificiali galleggianti si può anche rallentare o addirittura fermarsi con la barca, togliendo la marcia. Se gli artificiali sono affondanti non si può fare perché ovviamente cadrebbero verso il fondo e andrebbero a cozzare sul fondo e rischiamo l'incaglio e la perdita dell'artificiale stesso. Un'altra cosa che secondo me è importante da dire che è vero che dovrebbero affondare 1 metro e mezzo, ma in certe situazioni con certi artificiali questi possono arrivare anche a 2 metri e mezzo, a volte anche a 3. Quindi fate magari prima delle prove,
con il vostro artificiale, andate a trainare in una zona che sapete che non ci siano ostacoli, magari di sabbia, e vedete un attimo a che velocità e dopo quanti metri avete filato in mare della vostra canna l'artificiale andrà a cozzare. Non serve allontanarli troppo dalla barca, di solito tra i 20 e i 25 metri, massimo 30. Questa è una misura già più che sufficiente per la pesca del calamaro. Non serve andare più lontano, non serve filare 50 metri, però controllate sempre la profondità di lavoro dell'artificiale stesso. Davide, adesso vediamo se si vede. Vi faccio vedere, guardate qua. Queste sono le 3 palette di 3 artificiali diversi. Ovviamente più la paletta è piccola, meno l'artificiale affonderà. In questo caso il Princess è quello che ha la paletta più piccola e quindi al massimo affonderà 1 metro, 1 metro e mezzo. Questo è un classico Rapala che ha una paletta un po' più grande e tende a affondare un po' di più. E poi in quest'ultimo caso, lo vedete, questo è un Rapala Deep, questo è fatto proprio per affondare ancora di più. Ok? Quindi magari con questo, in questa condizione, invece di pescare a 1 metro, 1 metro e mezzo, si pescherà a 2 metri e mezzo, 3, semplicemente con questo tipo di paletta. Quello che io consiglio agli amici, soprattutto che stanno iniziando, soprattutto se poi magari hanno una barca piccola, un gommone, di iniziare con 2 canne, una messa tutta a destra e una messa tutta a sinistra. Una volta che ci si fa un po' la mano, si può pescare anche con una canna al centro, però a meno che non sei veramente pratico e non c'è una barca grossa, secondo me più di 3 canne su imbarcazioni piccole diventa molto complicato, anche perché dovresti fare delle curve talmente ampie e diventa tutto difficile. Quindi soprattutto a chi sta iniziando vi consiglio di utilizzare sempre solo un artificiale e 2, massimo 3 canne, per evitare disastri e perdite di grossi artificiali. Comunque una variante che ancora possiamo raccontare rispetto a questa montatura qui è semplicemente il trenino, cioè aggiungere ancora un artificiale oltre il primo, averne 2 con 2 palette diverse, cioè fare la Y senza nessun piombo. E questo era un disegno che non ho fatto, però diciamo che è lo stesso, la stessa montatura che vedete qui, semplicemente alla fine non c'è un artificiale solo, se ne monta uno a 1 metro, uno a 1,50 m, uno più affondante, uno meno affondante, e questi si metteranno a Y nell'acqua quando andremo a trainarli, quindi non si daranno fastidio a vicenda, senza nessun piombo, ovviamente. Le varianti possono essere tante, noi diamo un input, poi i nostri amici si possono sbizzarrire in 1000 varianti. La pesca è bella perché non esiste una verità assoluta e tutti quanti possono provare, alcuni preferiscono pescare proprio con un artificiale per essere tranquilli, altri invece usano 1, 2, 3, 4, 5 artificiali. Ovviamente state attenti perché utilizzando molti artificiali è più complicato ed è più facile arroccare e perdere 3, 4, 5 princess, diciamo che è abbastanza doloroso. Detto questo, io stesso alcune volte sono andato anche con 10 artificiali in trenino, quindi a voi poi la scelta degli artificiali. Questa è più o meno la stessa variante di prima con l'aggiunta del piombo. In questo caso, vedete, abbiamo messo un'oliva passante e oltre all'oliva passante possiamo anche andare a mettere il classico, lo vedete, il classico piombo a zainetto che si può inserire e togliere velocemente. Ricordatevi sempre che una volta che voi siete arrivati con la vostra, il piombo è arrivato alla vostra canna, gli ultimi metri tra il piombo e l'artificiale vanno quasi sempre recuperati a mano, perché diventa complicato togliere il piombo, si rischia sempre di perdere il calamaro. Quindi recuperiamo, arriviamo al piombo, rimettiamo la canna nel portacanne e gli ultimi metri noi li andiamo a recuperare a mano. Sì, anche E perché anche qui, comunque sono pochi metri, qui dimmi, dimmi. parliamo di 120-150 centimetri, in realtà 1,5 m. In questo caso sono veramente poca roba, però vedremo poi nei casi successivi dove dovremo recuperare anche 10, 15, 20 metri, però il concetto è sempre lo stesso. Gli ultimi metri andranno recuperati comunque a mano.
Vedo che il multifibre in canna è sempre un 0,14, 0,18, che è una misura Sì. standard. Noi anche là, adesso in questo caso vedete c'è il Phantom, il 14, che è un filo che tranquillamente possiamo utilizzare, perché più noi siamo fini, più riusciamo a tagliare l'acqua, più riusciamo a gestire la profondità dell'artificiale, sia in questi casi della superficie, sia poi andremo a vedere in tutti gli altri casi quando andremo a pescare a fondo. Quindi il filo più è fine, più ci aiuta a stare equilibrati. Uno 0,14 in questo caso ha un carico di rottura di oltre 10 kg, quindi siamo abbondantemente coperti. Poi per chi sta iniziando o per chi non si fida allo 0,14 possiamo arrivare sino allo 0,18, però non esagerate, perché ricordatevi che più il vostro filo è grosso, più ci vorranno dei piombi pesanti per far scendere gli artificiali e andrete a avere grosse difficoltà quando la profondità non sarà più 3, 4, 5 metri, ma sarà 15, 18, 20, 30 metri. Ecco qua. Qua iniziamo una pescata, diciamo un calamento un po' più complesso. Questo è quello che io utilizzo più comunemente, anche se poi lo andremo a vedere, sicuramente io lo uso con più artificiali, però vedete, un trecciato sempre del 14-18, un piombo guardiano, che sarà proprio un piombo guardiano vero e proprio. In questo caso possiamo usare o il classico piombo guardiano proprio da traina, magari non troppo pesante, oppure ultimamente stiamo utilizzando anche i Deep Teaser di Fonderia Roma, che è un piombo che riesce a tagliare molto meglio l'acqua, in questo caso un 300 grammi. Questi sono i classici piombi guardiani che andremo a agganciare con un nylon sicuramente più fine del preterminale, quindi vedete noi abbiamo un preterminale dello 0,35 e lì andremo a mettere un nylon che sarà massimo 25-28. Questo perché se noi andiamo ad arroccare il nostro piombo sul fondo, tirando dobbiamo rompere il piombo e non dobbiamo rompere il nostro trave, sarebbe molto doloroso. E oltretutto, oltre al livello economico, poi ci dobbiamo mettere la notte a rifare tutto quanto l'apparato, che non è proprio esattamente una cosa semplice. In questo caso tu metti il moschettone sgancio rapido sulla linea del piombo oppure lo lasci proprio legato e tiri su a mano semplicemente gli ultimi metri? No, io uso lo sgancio rapido oppure faccio il classico fiocco. Però, come dicevo prima, per non perdere tempo e per non perdere trazione, io semplicemente metto dentro la barca il piombo, poi tutti i 20 metri, 22 metri successivi io li vado a recuperare a mano, sto attento, me li metto vicino ai piedi oppure magari mettiamo anche una sorta di bacinella dove andiamo a mettere tutto il filo fino ad arrivare al calamaro. Questo proprio per evitare che magari si perda un secondo la trazione e sapete benissimo che questi artificiali non avendo solo degli aghi e non gli ami con le ardiglioni, se noi perdiamo la trazione il calamaro rischia di liberarsi. Quindi una volta arrivate al piombo, metto il piombo direttamente dentro la barca e tutto il resto me lo filo come se fosse a mano. E qui parliamo di 20 metri più il terminale, parliamo di 21-22 metri. Ecco qua, questo è esattamente quello che noi utilizziamo. Non è nient'altro che la versione precedente, però come vedete con molti più artificiali. Vedete, i primi due praticamente si separano proprio perché noi mettiamo una specie di girellina a tre che tende a farne mandare uno in alto e uno in basso. In questo caso la cosa più intelligente è mettere due artificiali con due palette diverse. Per esempio, vedete, il classico Rapala e il Princess. Il Rapala, avendo come abbiamo detto prima, una paletta più grande, tirerà un po' più in giù, quindi il primo verso il basso, dove c'è scritto 1,5 metri, andiamo a mettere un Rapala, che tirerà poi tutti gli altri, mentre il Princess, che tira un po' meno, lo metteremo in alto, quindi loro si allargheranno e uno starà sotto e uno starà sopra, senza darsi fastidio. E come vedete, nel Princess abbiamo messo solo 1 metro di filo, quindi saranno uno sopra l'altro, ma leggermente spostati. E in questo caso loro non si danno mai fastidio. Poi, se vogliamo esagerare, perché magari abbiamo bisogno di più colori, oppure sono quelle notti dove il calamaro sta mangiando bene, vogliamo cercare di prenderne
più velocemente possibile possiamo andare a mettere anche altri artificiali. Come vedete io ne metto con dei bracciolini uno ogni 4 metri e lì potete veramente sbizzarrirvi e metterne quanti ne volete. State attenti perché qui diventa costosa la perdita e poi soprattutto quando andiamo a recuperarli dovete trovare un modo, perché magari il calamaro è attaccato nell'ultimo, dovete trovare un modo per mettere bene i vostri artificiali, perché se voi li mettete male fa un groviglio incredibile, soprattutto di notte, e diventa complicato poi sbrogliarli. Quindi questo è il classico tandem che io consiglio sicuramente alle persone che un po' hanno dimestichezza. Alle prime armi lasciamo perdere tutta questa roba qui perché diventa molto complicata. È anche vero che questo apparato quando arriva su un branco di calamari può fare veramente i numeri e quindi riusciamo magari a pescare velocemente e poi magari andare a traina nel più breve tempo possibile. Sì, una cosa che volevo aggiungere è che verso la fine del video, anzi alla fine del video, darò qualche indicazione di come tutelarsi, almeno in parte, per non andare a sbattere di notte con la barca su boe, boette o altre cose che possono esserci lungo la strada. Ricordiamoci sempre che di notte questa pesca può essere fatta anche a 3-5 metri di profondità, quindi siamo veramente sotto costa e sotto costa spesso si hanno piccoli corpi morti, reti, nasse, tutta una serie di cose che bisogna assolutamente evitare perché se ci finiamo sopra con i nostri artificiali sicuramente non abbiamo delle sorprese positive. Le zone migliori dove andare a provare queste cose? Bene, io direi comunque le dighe, fuori nelle valli, all'interno delle valli, promontori, sopra le secche, ma vediamo alla fine qualcosa di più. Adesso andiamo avanti con un'altra montatura. Ma aspetta un attimo, Davide, vorrei dire un'ultima cosa. Ovviamente, noi raccontando, io ho dimenticato di dire che, vedete, questa pesca qui può essere fatta dai 10 ai 30 metri. Quindi noi mettendo un piombo guardiano più pesante riusciamo anche a stare molto più a fondo. Questa pesca può essere mixata perfettamente con la prima che abbiamo fatto, quella in superficie, per due motivi. Uno perché questa sta a profondità, mentre l'altra sta essendo in superficie, se anche noi giriamo repentinamente, i due apparati pescanti non andranno a imbrogliarsi perché lavorano proprio a altezze completamente diverse. E poi perché abbiamo notato che spesso e volentieri con questo tipo di trave noi facciamo i calamari come numero, quindi in quantità, mentre i calamari più grossi invece spesso e volentieri li prendiamo in superficie perché soprattutto in prossimità delle luci spesso e volentieri gli esemplari più grossi tendono a stare in superficie. Quindi sono due pesche che si possono fare insieme, non si disturbano e anche il tipo di preda che noi andiamo a trovare è leggermente diversa. Ecco qui. Questa è forse la pesca più comune fra tutti in assoluto, oltre a quella in superficie. Questa è la pesca con lo steam. Adesso in questo caso noi abbiamo fatto un disegno di uno steam, ma di steam ce ne sono 10.000 tipi diversi. C'è quello della Crystal Fish che usa Davide, che è un super steam e scende a grandi profondità. Possiamo farvi vedere adesso in questo caso il classico steam modello per capire chi è un po' più esperto, quello che si chiamava Zeppre, che adesso è fatto da un'altra azienda. Questi per esempio non fanno grandi profondità, quindi diciamo che con questi puoi andare a pescare a 10, 15, 18 metri, mentre magari con quello, il Crystal Fish riusciamo ad andare a pescare anche a 30 metri. Ce n'è un altro che in questo momento ho finito dell'Olympus, sempre uno steam totalmente in metallo, anche quello lì ci permette di andare a grandi profondità. Lì purtroppo non ve lo posso far vedere perché mi arriverà nei prossimi giorni. Sì, Quindi in base allo steam che noi mettiamo possiamo decidere a quale profondità andare. che dopo alla fine dobbiamo fare anche un recap di che canna usare, perché usare un artificiale solo in superficie è ben diverso rispetto a trainare un affondatore, un steam o anche fare O un guardiano. semplicemente il piombo guardiano, esattamente. Quindi
anche lì ci vogliono diversi tipi di canna, quindi uno prende e sceglie la tecnica di pesca anche in funzione del materiale che magari è già a casa. Ma questo, quello che riguarda le canne, i fili, magari lo guardiamo alla fine. Sì, allora, questo è uno dei terminali più usati per un semplice motivo. Lo steam ha un grande vantaggio. Il vantaggio dello steam è che nel momento in cui il calamaro andrà a afferrare il nostro artificiale, lo steam tenderà a salire, ok? Quindi ci ritornerà in superficie da solo. Se voi guardate a pochi centimetri dallo steam, io ho messo una Starlight. La Starlight serve proprio, che poi si può mettere subito dopo lo steam o anche subito prima. La Starlight serve proprio per farci accorgere proprio visivamente quando lo steam è arrivato in superficie. Quindi in quel momento lì, anche per i meno esperti o per i più distratti, noi sapremo che ci sarà sicuramente un calamaro attaccato nella nostra esca, oppure l'esca ha preso delle alghe e quindi è comunque salita. Ricordatevi una cosa, che ogni tanto, a prescindere, nella traina voi dovete tirare su le vostre esche e controllarle, perché il problema è che spesso e volentieri noi andiamo a pescare i calamari la notte in un fondo base alghe, quindi basta che qualche piccola alga si attacchi al nostro artificiale che non stiamo più pescando, perché a quel punto il calamaro non attaccherà più, e quindi ogni tanto è buon uso andare a controllare se i nostri artificiali sono puliti. Allora, in questo caso qui, come vedete, dopo lo steam abbiamo messo sempre 25 metri di fluorocarbon 0,35. La classica girellina, possibilmente la classica girellina tripla, vedete in questo caso. Questa è la 1003 di Tubertini. Queste girelline scaricano molto meglio rispetto a una girella normale. E poi andiamo come al solito a mettere un finalino dello 0,25-0,28 sempre in fluorocarbon di circa 1,5 m. E anche qui, in base allo steam che avete, potete mettere uno o più artificiali. Noi l'abbiamo fatta a uno per semplificare, ma poi qua voi potete mettere quello che volete, sempre cercando di equilibrare, perché se poi ne mettete troppi, lo steam tenderà a salire anche senza calamaro, quindi dovete cercare di equilibrare il vostro apparato pescante. E anche con gli steam, come abbiamo detto prima, possiamo andare a pescare fino a profondità importanti, fino anche ai 30-35 metri. Ovviamente ci dovete fare un pochettino alla mano. Un altro consiglio che mi sento di dare a tutti è che se non avete mai fatto questo tipo di traina alla notte, prima di andare alla notte a fare questo tipo di traina, fate delle prove. Cioè andate fuori il pomeriggio, cominciate a calare gli artificiali e fate tutte le manovre esattamente come se foste in traina alla notte. In questo modo prenderete un po' pratica, diciamo, con la vostra attrezzatura, vedrete come lavorano gli artificiali, le profondità, quanti metri calare, perché anche calare lo steam non è semplicissimo. Lo steam, la scelta della profondità a cui lo steam deve stare viene determinata da, per esempio, un contametri. Quindi bisogna avere un contametri sulla canna, saperlo settare, azzerare. Cioè, ci sono 2 o 3 cosette che dopo bisognerà che approfondiamo, se no diventa veramente troppo superficiale questo ragionamento. È un po' complicato, bisogna tenere presente tante cose. Il mio consiglio è fatelo prima di giorno, in modo da essere pronti dopo per andare alla notte. Sicuramente nessuno ci dice esattamente a quale profondità è lo steam, quello ci vuole un pochettino di abitudine, un po' di prove, anche per quello che io preferisco il piombo guardiano, perché il piombo guardiano, una volta che io l'ho appoggiato sul fondo, riesco più a gestire la profondità, però è anche vero che c'è tanta gente, forse più persone che usano lo steam, quindi lo steam è sicuramente un'arma vincente. Se imparate a usarlo, è un'arma vincente. Ma il problema del piombo guardiano, soprattutto la notte, è legato al fatto che il piombo guardiano ti dà la toccata del calamaro solo sul movimento della vetta, e quindi devi stare veramente molto attento. E in più, essendo un piombo che comunque ha un certo peso, la canna tende a diventare un po' sorda, nel senso che il calamaro, se non è tanto grande, si fa un po' difficoltà a vedere l'effetto del calamaro sulla canna. Sicuramente lo steam è più semplice, perché una volta che si ha la boccata il filo sale e quindi uno si accorge che ha preso il calamaro e lo recupera.
Forse questo è uno dei motivi per cui tanti pescatori preferiscono lo steam piuttosto che il piombo guardiano. Il piombo guardiano di Sì. notte non è facile. Io tendo spesso e volentieri a tenere la lenza in mano, infatti io utilizzo il piombo guardiano con la canna, però spesso e volentieri tendo a tenere la lenza in mano. Quando sento proprio la mangiata del calamaro, allora faccio sfilare, prendo la canna e poi recupero con la canna perché è sicuramente molto più pratico. Però la sensazione proprio del guardiano sulla mano è molto soddisfacente. Un po' come tutta la mia filosofia di pesca, che tendo sempre a avere tutto sempre sotto controllo, non mi fa impazzire tenere le canne in murata per conto loro, però ripeto, questa è una cosa proprio mia personale. Detto questo, lo steam è sicuramente un attrezzo vincente. Quando lo imparate a usare dà sicuramente grandissimi risultati. E mi sa che con le pesche notturne l'abbiamo chiusa e qui c'è la magica pesca diurna che Davide ha già fatto vedere in un suo precedente video con grandissimo successo e come vedete questa è una pesca al calamaro che si avvicina molto anche alla pesca della seppia, ovviamente a diverse profondità. Si possono utilizzare piombi anche molto pesanti, in questo caso abbiamo messo sempre una girella tripla con un unico artificiale, però anche qua si possono mettere uno sopra l'altro svariati artificiali, quindi si può andare a pesca con più artificiali. Ovviamente anche lì dovete stare attenti alle palette che mettate. In questo caso vi consiglierei di mettere tutte le palette uguali in modo tale che loro rimangano equidistanti, perché se iniziate a mettere palette troppo diverse poi potrebbe esserci un disastro sul fondo. Quello che si può dire è Cosa che dici, Davide? sì, no, perfetto. La cosa che si può aggiungere è che non occorre che l'artificiale abbia un terminale molto lungo rispetto alla girella. Io consiglio tra 1 metro e 50 m, non serve di più. Ovviamente deve Sì, sì. essere un po' più lungo rispetto al nylon dove è collegato il piombo, in modo che quando recuperiamo il nostro calamento con il calamaro attaccato, il calamaro non vada a sbattere proprio contro il piombo, quindi il piombo deve essere a 80 centimetri se abbiamo il terminale lungo 100, può essere anche a 120 se abbiamo il terminale lungo 1,50 m. Comunque alla fine il filo verrà su quasi verticale e il nostro artificiale rimarrà sempre un po' distante rispetto al piombo. Un'altra cosa da dire è che con questo sistema non serve andare a 2 nodi e 2 nodi e mezzo. Diciamo che anche a 0,8, 0,6, 0,8 l'artificiale funziona bene. Cioè già il fatto che l'artificiale si muova nell'acqua senza anche scodinzolare, ma semplicemente il movimento avanza, già questo è un segnale sufficiente per far attaccare i nostri calamari. Già quel tipo di movimento basta per far attaccare i calamari, quindi non occorre che andate molto veloci. A quel punto di giorno è consigliabile conoscere comunque bene la zona di pesca per non andare a trainare in posti dove i calamari non ci sono. Quindi cercare di battere proprio le zone dove si presume che ci siano. Se abbiamo delle grandi valli all'ingresso dei porti, fondi abbastanza lisci, omogenei, queste sono sicuramente le situazioni migliori. Sì, questa pesca in teoria si potrebbe fare tranquillamente anche in scarroccio, con anche ogni tanto dei piccoli colpi di motore, semplicemente per dare poco di velocità. Un po' come si fa la classica traina, dai qualche colpettino di motore, fai accelerare leggermente l'artificiale e poi ti fai 10, 20, 30 metri in corrente. Ha sicuramente anche questo una catturabilità importante. Sì. Una cosa da dire, ricordatevi sempre di mettere lo spezzone del piombo leggermente più fine rispetto al preterminale, che in questo caso credo che sia sempre il solito 0,35-0,40. L'ultimo spezzone di piombo andate a metterlo sempre più fine, perché se si arrocca il piombo, anche lì perdete il piombo e non perdete tutti quanti gli artificiali. Sì, c'era una domanda anche questa volta di un nostro follower che mi chiedeva: ma questo tipo di pesca al calamaro forse si può fare anche contemporaneamente alla traina al dentice? Io gli ho già dato la mia risposta. Tu cosa pensi?
Io dico sempre no ai minestroni, cioè oggi già è complicato pescare. Io quando vado a fare un tipo di pesca faccio quella, mi concentro e cerco di farla bene. Non ci trovo un nesso tra andare a cercare i calamari e il dentice, nel senso che se c'è il dentice il calamaro non andrà a mangiare, e viceversa, e rischi solo di fare, secondo me, un disastro. È la Io sono stessa invece per l'idea di... è la stessa Dimmi, risposta che ho dato io, cioè io ho detto perfetto. se siamo concentrati nella pesca al dentice, probabilmente siamo in una zona che è piena di rocce, scarpate, salti, gradini. Secondo me andare a pescare i calamari in quella situazione non è facilissimo. E quindi se invece andiamo a pescare nella zona dei calamari, molto difficilmente andremo a trovare i dentici. Facciamo una tecnica per volta. Concentriamoci prima magari sui calamari, facciamo Perfetto, le esche e dopo andiamo a concentrarci sui dentici, che tra l'altro i sì, calamari mangiano molto bene la mattina presto, all'alba, in quelle ore lì sono proprio i momenti migliori e anche ovviamente il tramonto. I dentici li possiamo fare tranquillamente anche al centro della giornata, a mezzogiorno, all'una, alle due. Quindi in realtà anche le zone, i periodi di pesca sono diversi. Quindi magari mettiamo due canne a calamari e dopo quando andiamo a dentici mettiamo due canne dentici o una canna dentici e una a ricciole. Quindi possiamo anche diversificare, ma con due, diciamo, sistemi simili, non così diversi. sì, non si riesce a farne una bene perché oggettivamente adesso qui noi le stiamo raccontando così, ma non sono pesche facilissime, cioè devi essere concentrato, devi controllare continuamente la profondità, l'esca, quindi avere eh, questo in acqua, avere in automatico un'esca per i dentici, oltre al fatto che con la traina tendi a fare delle velocità superiori, basta, ripeto, una curva fatta male e leghi tutto e fai centinaia di euro di danni, non ha senso. Per prendere un calamaro ogni tanto, no. Io sono uno di quelli che quando va a pesca, se vado a traina, porto l'attrezzatura da traina e al massimo quella da calamaro. Ho amici che vogliono portare volantino, traina, io sono proprio l'opposto. Io quando decido di fare una cosa faccio quella. Oggi è difficile fare tutto, quindi concentriamoci su una cosa, impariamo, poi è anche vero che se uno è bravissimo e sa fare tutto insieme, alzo le mani, però oggettivamente vi No, posso ma garantire che queste sono pesche abbastanza difficili. diventa veramente complicato. Adesso io Ok. direi di parlare un attimo dell'attrezzatura, Fabrizio. Ok, allora facciamo una distinzione veloce. La pesca in superficie, quindi le prime slide che abbiamo visto, possiamo utilizzare anche una canna da spinning con un range pesante, quindi magari con un range che arriva a 60 grammi, 80 grammi. L'abbiamo sempre fatta anche con quelle canne lì, quindi senza grandi investimenti uno può comprarsi una cannettina da spinning oppure ce l'ha già e utilizzare e fare la traina in superficie. E anche quando andiamo a mettere dei piombetti fino ai 100-150 grammi, quelle canne possono andare bene. E quindi magari mettiamo un mulinello fisso, classico, senza grandi problemi. La problematica inizia quando andiamo a pescare con piombo guardiano oppure quando andiamo con lo steam, anche perché sia il guardiano che lo steam tendono a fare un grosso attrito, quindi a quel punto siamo costretti a mettere delle canne da traina. Delle canne da traina possibilmente molto morbide. A me piace andare a pescare con canne come 2, 4 oppure 6, 8 libbre oppure una 6 secca, perché comunque mi tengono quel tipo di piombo a quelle basse profondità, ma allo stesso tempo riesco a vedere bene la canna e riesco a divertirmi. Come abbiamo detto con Davide, già in precedenza, stiamo già pensando a fare una canna dedicata alla pesca a traina calamaro di Matti per la pesca, però credo che sarà, speriamo, pronta per l'anno prossimo. Se Davide mi aiuta. Assolutamente. Che poi volevo aggiungere Perfetto. una cosa, il multifibra in questo caso comunque non è quello, cioè si può usare ma non è consigliabile, non è quello della traina con il vivo, cioè possiamo utilizzare comunque un multifibro molto più sottile, sempre sul 0,14, Decisamente. 0,18, misure così, non serve andare su multifibre
più grossi, perché non avremo mai da combattere pesci molto importanti. Se abbiamo un No, trenino, al massimo precisamente 2, no. 3 calamari, però con l'artificiale singolo. Certo, e poi consiglio agli amici, perché ovviamente dopo questi video tutti ci chiedono: ma cosa metti, cosa usi? Adesso vi faccio vedere anche eventualmente 2 mulinelli che si possono andare a mettere. Adesso in questo caso, per esempio, questo è lo Squall della Penn, il 30. Questi mulinelli, questo è anche l'Oxean di Ticca. Questi sono 2 mulinelli che io vi consiglio per la pesca al calamaro. Perché? Perché sono 2 ottimi mulinelli che potete usare anche a traina, però con dei prezzi abbastanza ridotti. Cioè sono 2 mulinelli, uno che sta entro i 200 euro, l'altro entro i 150, perché oggettivamente consigliarvi mulinelli che costano un sacco di soldi per il calamaro fondamentalmente non ha un gran senso. Vanno bene dei mulinelli come questi, che sono affidabili, con un costo importante, anche perché poi alla fine non ci servono per fare nessun tipo di combattimento, ma semplicemente dobbiamo recuperare il filo per evitare che si ingarbugli. Quindi il consiglio in questo caso è compratevi questo tipo di mulinello, perché ha una qualità-prezzo importante. Voi sapete che io tendo sempre a utilizzare delle attrezzature sempre al top in qualsiasi tipo di pesca. In questo caso i mulinelli, ripeto, non subendo grandi sforzi, possiamo andare sempre su mulinelli medi. Non comprate cose economiche, perché le cose troppo economiche, a prescindere, vengono distrutte comunque dalla salsedine, dallo sforzo, e quindi quella roba lì non ve la consiglierò mai. Però non c'è neanche bisogno di comprare attrezzature da milioni di euro, perché non è una pesca dove si fanno grandi combattimenti. Poi cosa dire, Davide? Ma possiamo parlare Penso ancora che qualcosa dei colori, degli artificiali? i colori degli artificiali sono una serie infinite. Poi abbiamo anche qui, in questo caso, UV, abbiamo glow, abbiamo 10.000 varianti. Quello che io posso consigliarvi, alla solita domanda, ma quali sono i migliori? Secondo me un artificiale migliore non c'è. Sicuramente a livello di qualità il Princess della Yamashita è un top di gamma, sicuramente. Ha un suo costo, però è sicuramente un artificiale perfetto. Sul discorso Rapala sono degli artificiali che funzionano benissimo e hanno un costo eccezionale, perché i Rapala veramente costano molto poco e funzionano perfettamente. Sui colori un po' è come il gioco dei tatacchi. Fondamentalmente noi non sappiamo quasi mai quale colore lui mangia in quel momento. È anche ovvio che in alcune zone spesso e volentieri un artificiale funziona meglio degli altri, però visto che noi ormai parliamo a persone di tutta Italia, anzi direi di gran parte dell'Europa, perché abbiamo amici in Grecia, in Spagna, in Croazia, ormai In Francia? ci chiamano in Francia, ci chiamano da tutte le parti, quindi Anzi, quello che io posso dirvi, dimmi. tutti quelli che non sono italiani, che vedono il video, se hanno piacere, che mi lasciano un messaggio, anche con solo scritto ciao, così vediamo un po' quante persone seguono il canale, diciamo, fuori dall'Italia. Diciamo che noi ci siamo resi conto di quanta gente ci segue, perché abbiamo mandato, per esempio, le Ultra Squid, le canne da calamaro, un po' in giro in tutta Europa, quindi questo è stato una grande soddisfazione, che diciamo il merito è sicuramente sia mio ma anche di Davide, perché No, siamo assolutamente, riusciti quello è merito tuo che hai fatto un prodotto top. a mandare una canna fatta in Sardegna in tutta Europa. Penso che sia una soddisfazione incredibile. Detto questo, quello che vi stavo consigliando come prima è avere un range di colori molto vario, cioè non fissatevi con i soliti artificiali, ma cercate di avere più colori possibile, soprattutto i colori base, che possono essere il rosso, il verde, il testa rossa, il giallo. Cercate di averne più possibile e utilizzateli variandoli anche in modo spesso e volentieri frenetico, fin quando non troverete quello giusto. Poi magari
per quella notte quello sarà la vostra arma vincente. Ricordatevi che magari il giorno dopo, o 2 giorni, 3 giorni dopo, quello potrebbe non funzionare, quindi non fissatevi con i colori, ma continuate a farli girare ininterrottamente. Ragazzi, io penso che vi abbiamo detto quasi tutto, un po' di cose ce le siamo salvate per il prossimo video. Se avete piacere, qui avete un altro video da vedere che sicuramente vi può interessare e noi ci vediamo il prossimo martedì, che ormai diventerà un impegno fisso per almeno me e Fabrizio. Spero anche per voi. Ciao ragazzi, a martedì A prossimo. martedì Ciao. prossimo. Ciao!